uno gioco a piano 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 uno su piano a runi non picco a runi push a a runi push a runi push a runi push la piano è che giro io Sì Penso sia ancora biliardo Sì lo tengo io Briciato Ok buona Aspetta che trono Un è piano ancora runi eh Un è piano verso bagno E un è in rotation di closet Provo, mi copri? Mi copri lui? Ha fatto vertical in default Provo eh Ok Coprimi Sì porta bagno piano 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 adesso Uno rotation e uno piano Fatto Fatto Buona Mamma mia Porta K9 Close a sinistra Prefai radia Eh no non l'hai hitato Uno rotation in fondo E l'altro è close alla porta Sinistra Fatto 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 Uno è rotation No è dietro bomba No dietro bomba Scusatemi sì Dietro bomba Uno è piano Piano con lo scudo Dietro lo scudo di piano Uno è sotto Arriva scale blu Scale blu arriva E' legion No ma non Leion accucciato Destra Fatto il drone La rotation è al contrario Uno è in bedroom Potete tornare Potete proprio andare Un attimo Un attimo Ultimo drone Marco c'è lo scudo su piano Sì Se piano Picca Su spot rosso Sarà dietro bomba L'altro è dietro bomba L'altro è dietro bomba Lascio il drone Sempre Sempre ciuping due C'è lo stanzino Dell'altro side Provo il plant ragazzi Mi coprite Vai Piano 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 Uno è dietro scudo piano Non posso coprire il chi piano Io picco del rotation Ancora dietro scudo Vado eh Dietro scudo Ti picca Dai buchi Uno rotation Benito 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 è passato Piccate i boot Marco Bravo È in piano l'ultimo raga Entra da porta K9 Entra da porta K9 Aspetta Marco Eh ma c'è il defuser Di picco Marco Bravi Rischio qua Marco Mi sono Vabbè Eri un po' bloccato Però mi fidavo Dalla Dalla copertura Sto andando al bridge Sì Drono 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 Bridge pulito Bridge pulito Adia posso andare Vai con loro Lui Eh ma ha pushato Bridge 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 Dietro ancora bridge Non è entrato eh Non è entrato Dietro il muro Calma Fatto Buono Nice Un'è rampinato Un'è rampinato K9 Ragazzi Adia sempre a pensare male K9 Ok Ah raga Gli ho fatto un seaford Ah madonna Quello rampinato Ha detto Giustamente L'onora dice Spiega perché Questa cosa Di autoctoni Ok Dite Dite Quanto sono sulle scale Morto uno Buona Nice Uno è dietro lo shield C'è il multidato Multidato C'è il multidato C'è il multidato C'è il multidato Eeeh E' ancora fuori blu Ragà non picchiamo tutti però Ragà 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 Non picchiamo tutti Sì sì Non sapevo dove andare C'è 20 HP E' sulla destra Fatta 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 E' su tower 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 Lato sinistro Non piccate Non piccate E' sull'attro E' risalito Ok Rompe il filo E' raga Abbiamo una camera Buona Bravo Nice Nice shot No puoi tenerteli Lui Faccio il jammer Tieniteli Bravo Mirto Ma Attiva due hack Me lo dici così 101 corrido io sissi Flascia dentro sissi Flascia di nuovo dentro sissi Minchia era closa la porta Entrata Yana Minchia zero sound Zero sound Insight Insight cucina Fatta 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 Zero sound No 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 Non piccare Mirko Siete due low Non ha senso Mirko ti stacco i denti Mirko ti stacco i denti Fai bravo Inizierà a fare Fare il bimbo nutalloso Mi scopo Anaggia la tua Non so Vuoi entrare No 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 Non piccare Buona Bravo Bravi Sì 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 Garage Garage Fatto Uno che gira Uno che gira su big window Ragà Uno che gira su big window Ragà Non ce n'è bisogno A posto A posto Non ce n'è bisogno Vado Ok Coprite Coprite C'ho il drone Sale main Sale main Carica Carica Ah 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 Vado Vado Ragazzi Ah mi son portato a casa un contenuto di un HSG Oh mio dio Un gennato con un avversario Prego Io con Platino uno posso anche smettere di giocare Disattivano la run No non può Te dico io quando picca Checco uno è stati dietro scrivania ho messo ping 5 long 90 bravissima ho capito ho capito bravissima bravissima nice ok perché ci siamo un attimino splittati abbiamo mollato troppo perché era nostra ragazzi entrai wolf aveva ragione no skylight ragazzi non ci voglio mai credere termite su skylight alla peak non passare da qua non passare da qua ti vede mi ha fatto da lì non c'è nessuno che copre astro drone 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 su ping 5 oh con due scale red close it close it presa la trappola sono tutti dietro allora ok buono allarme su red e su wolf ne avete due uno red e uno wolf ok è l'ultimo ma posso giocatevelo ma dai non l'ho preso calma raga non piccate io copro statue è close da checco fatto buona nice non ho droni per eh zero droni ma dovete tornare poi mi rampino 90 due 90 due ho scelto sopra ok 90 è clear c'è solamente uno dietro lo scudo già pingato è ancora lì è ancora lì avanza io sono per la refrag se vuoi aspetta aspetta uno che mi ha il drone si mi dice se è aspetta vai ci penso io ci penso io ci penso io vai ti seguo per la refrag vai oh no pilar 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 fatto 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 non hanno rotation raga i mezzi site non hanno rotation madonna breach breach cavo cavo go io bravi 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 la stanno a mezzo trovando questa la stanno buttando io ho perso i droni come uno stupido raga scusatemi non vi non vi potevo seguire non vi potevo seguire buona però dai buona ragazzi mi hanno giocato abbastanza bene mi ha fatto una refrag che su droro devastante anche 3870 ma non vi potevo seguire